Ci troviamo nella piscina terapeutica dell'ospedale Sant'Antonio di Padova e vi illustrerò brevemente le caratteristiche specifiche della nostra piscina. Ci consente di proporre una rieducazione specialistica attraverso gli interventi di tutti i nostri fisioterapisti specializzati per attuare un programma riabilitativo su varie patologie dell'età giovane e adulta. In particolare ci occupiamo del trattamento riabilitativo di persone con disabilità ortopediche, esiti di traumi, di interventi chirurgici maggiori, di artroprotesi e su disabilità di tipo neurologico. Il terapista è formato con dei corsi specifici per lavorare nell'idrokinesioterapia, le attività di gruppo. Nel gruppo possiamo trovare diversi pazienti con patologie diversificate. Il terapista conosce bene l'anamnesi del paziente e insieme al medico fisiatra elabora il progetto riabilitativo che poi il paziente andrà a svolgere in acqua. Il terapista propone a ogni paziente l'esercizio corretto, l'esercizio adattato per la sua patologia. Nel caso dei trattamenti individuali, il fisioterapista entra in acqua con il paziente e abbina tecniche manuali alle tecniche articolari. L'acqua è importante perché favorisce il rilassamento della muscolatura e aiuta il recupero articolare che alle volte non si riesce ad ottenere nella terapia a secco. L'acqua inoltre aiuta il paziente grazie al fatto che in acqua viene una diminuzione dell'effetto della gravità, ha un recupero maggiore nel caso in cui il paziente non possa ancora avere un carico concesso all'arco operato, ad esempio. La piscina è un impianto di 12 metri per 5, la temperatura dell'acqua si aggira intorno ai 33 gradi e le sue caratteristiche chimico-fisiche sono monitorate costantemente da una centrale che assicura che le caratteristiche peculiari della piscina riabilitativa stessa siano mantenute quotidianamente nella migliore delle operabilità. L'accesso della piscina è garantito sia dalla possibilità di scale con corrimano, sia da un solleva persone nelle situazioni più complesse in cui il paziente ha delle disabilità che prevedono un accesso passivo in acqua. L'altezza dell'acqua varia da 1,10 m fino a 1,57 m con zone a gradoni che consentono di poter lavorare in situazioni diverse a seconda del programma riabilitativo che viene impostato e a seconda degli esercizi che vengono proposti al paziente. Come si accede alla nostra piscina? Si accede con un'impegnativa per visita fisiatrica data dal medico di base. L'appuntamento si prende al CUP, il nostro fisiatra esegue la visita fisiatrica e stila un programma riabilitativo. Il programma riabilitativo viene costantemente seguito da un gruppo di fisioterapisti dediti alla piscina e con una formazione specifica per il trattamento dei pazienti in acqua, appunto per l'idrokinesioterapia.